Andiamo dai Quindi noi dobbiamo andare penso dritti di là Ok bravo, 12V vedi questa pista qua Un po' veloci con gli sci un pochino più vicini e poi fai lo spazzaneve Vedi come fa la Giulia, poi là fa lo spazzaneve Ok, seguiamo questa 12V Vai fai tanto spazzaneve Gabri Frena, frena, frena Bravi, bravi Bravi, di qua, di qua Di qua Ok Allora Vieni che andiamo dalla Giulia, vieni Bimbo, che vuoi hai fatto? Cos'è successo? Qual è la tua diagnosi tecnica? Cos'è successo? Eh? Io non volevo schiantarmi Ho provato a curvare E non ce la facevi? No, è l'uscita no Non ha curvato? No, si è bloccato tra la neve Ti sto bene a ridere Eh ma me era un volo buffo Di qua Vieni Ok Vai Bravo Aspetta eh, che vediamo cosa fare Aspetta un attimo No, qua non ce la facciamo scendere No, qua non ce la facciamo scendere Perché è tutta neve fresca Ok, bravo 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 Ok Fai tante curve Gabri Eh? Fai tante curve Frena, frena Oh mamma è partita Ma tu sei un bob vivente o un sciatore? Eh? Un bob Non si può Vieni, vieni, fai i bossettini Tu sei? Ok Piano Ok Vai su verso il cannone E venire giù di qua Bravo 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 Frena, frena Ok, fai le curvette Non muovere troppo le braccia Frena, frena, rallenta Ok Adesso vai in fondo di là Vai in fondo di là Vai in fondo di là Ah, giù, è finita la pista C'è ragione anche tu Vieni di qua Bravo Ok Bravo Vieni, vieni Oh, bravo Vieni qua Brava Brava